L'arte, così come la musica, la pittura, sono diventate ormai fondamentali per dare nuovi sbocchi ai ragazzi che cercano un loro futuro. Le regole della società devono essere rispettate e devono essere inculcate sin da giovani, ma quando i problemi e la società non riesce a farci vedere qualcosa di nuova in prospettiva, ecco che quelli che sono i nuovi interessi che il ragazzo può trovare nell'arte, nella musica, nella pittura, certamente possono creare quell'inventiva e far trovare nuove soluzioni ad uno sbocco che non sembra così evidente, ma su cui lavorando ci si può arrivare. Una bella giornata veramente quella di oggi, quella di ieri, perché abbiamo avuto l'onore davvero, il piacere e l'onore di ospitare in questa nostra sede un personaggio straordinario come Igor Scalisi Palmenteri, organizzato tutto dalla scuola Vittorino da Feltre, dalla preside, da una serie di scuole in rete, ma noi nella nostra sede abbiamo ospitato questo evento, i ragazzi, un gruppo di ragazzi, tra cui 5 nostri allievi, dell'indirizzo Spedarte hanno partecipato alla creazione di quest'opera che vedete dietro le mie spalle, ispirata a un tema enorme, gigantesco, che nell'età diciamo adolescenziale è particolarmente sentito, che è quello delle dipendenze. Dipendenze da tutto quel, dipendenze patologiche, perché le dipendenze sono una bella cosa, no? Quelle affettive. Cosa c'è di più bello che affrontare un problema guardandolo attraverso ciò che è di più creativo, come la pittura, per esempio, o la musica, o il ballo, o il teatro, o la danza. Ecco, tutto questo è quello che noi vogliamo fare nel nostro piccolo. Ci porteremo a casa questa bella esperienza noi, ma soprattutto i ragazzi. Davvero. Grazie, grazie a tutti per averci dato questa possibilità. E orgoglio ospedalieri, naturalmente.